Lavori in corso nei luoghi colpiti dalla mareggiata. Le immagini dei cantieri aperti stanno facendo il giro del mondo. Tour operator americani e russi interessati alla Tiguglio quale meta estiva del 2019. Si aprono domani i termini per ottenere il reddito e la pensione di cittadinanza. Le domande si potranno presentare agli uffici postali, ai CAF e online sul sito dell'INPS. La fede si costruisce in famiglia, così Monsignor Tanasini incontrando i genitori della zona pastorale di Cogorno. Questa sera appuntamento del Vescovo con il Consiglio d'ambito a Carasco. Oltre 2 miliardi di persone non hanno accesso a fonti d'acqua pulite e potabili. Rapporto shock di Oxfam che fotografa un'emergenza sempre crescente, a rischio soprattutto i bambini. Storie e curiosità di decine di sportivi, quarta edizione per Santa Champions, serata di premiazione a Santa Margherita Ligure negli atleti che si sono distinti nelle varie discipline. Lega Pro brusco stop della Virtus Entella a Cuneo, fermata sul 2-0 dai padroni di casa nel recupero della quarta giornata di campionato. Occorre subito voltare pagina, commenta mister Boscaglia. Basket, campionato Serie C Silver, l'Aurora Chiavari batte l'Ospedaletti e si allontana dalle zone basse della classifica, vittoria della Tiguglio Sport Team nel derby con il Recco. Buonasera ai telespettatori di Tiguglio Oggi. Lavori in corso nei luoghi colpiti dalla mareggiata di fine ottobre. Le immagini di chi è all'opera per poter ripartire con la stagione turistica stanno facendo il giro del mondo. I tour operator stranieri si stanno dimostrando interessati al Tiguglio come meta del 2019. Sentiamo. Buone notizie dai tour operator stranieri. Americani e russi in particolare sono interessati al Tiguglio nonostante i danni della mareggiata del 2018. A dirlo è Aldo Verdin, presidente degli albergatori del Levante, appena rientrato dall'LTM di Mosca, la fiera internazionale che mette in contatto domanda e offerta del turismo di lusso. Contatti concreti, dice Verdin, un segnale di speranza dopo il disastro di fine ottobre. In 3 giorni nessun operatore mi ha chiesto a che punto siamo sulla ricostruzione dopo la mareggiata e dopo gli eventi calamitosi di novembre scorso. Quindi questo per me è già un dato positivo. Abbiamo parlato molto di affari, molto di promozione. Gli albergatori sono ottimisti sul periodo di Pasqua e sull'estate. Fino a 20 giorni fa non era proprio così, ma adesso, con i lavori alla provinciale 227 che proseguono a ritmo serrato e l'idea di riapertura al 13 di aprile, i timori lasciano spazio alla fiducia. Secondo me stiamo riacquistando e recuperando il tempo perso, diciamo. È vero anche che stiamo lavorando tutti quanti, imprenditori, albergatori, stabilimenti balneari, stiamo tutti lavorando giorno e notte, quindi io comincio a essere ottimista. Di tutto questo gli albergatori oggi parlano con il ministro Gianmarco Centinaio in visita a Rapallo, ma c'è un altro tema che sta a cuore agli operatori del settore, la lotta all'abusivismo nel campo degli affitti turistici. La richiesta è che venga attuato l'obbligo del codice identificativo che permetterà di distinguere i regolari dagli abusivi. Perché vuol dire molto per una regolamentazione del mercato, che è giusto che sia così, perché è un tipo di turismo che va molto bene, come va bene il campeggio, eccetera, ben venga, però ci devono essere gli stessi doveri, gli stessi diritti per tutti. Speriamo che venga attuato già da quest'estate. E dunque visita questo pomeriggio a Rapallo del Ministro del Turismo. Gianmarco Centinaio è stato accolto dall'amministrazione comunale e dai rappresentanti del settore del turismo e del commercio che hanno messo in mostra le specialità del territorio DECO, denominazione di origine comunale, ovvero il cubeletto, il pansotto e il pizzo al tombolo. Il Ministro poi è stato accompagnato sul lungomare Vittorio Veneto, dove proseguono le operazioni di rimozione degli yacht spiaggiati dopo la mareggiata di fine ottobre. Ed è iniziata nel cantiere per la ricostruzione della provinciale 227 tra Portofino e Santa Margherita Ligure la rimozione dei moduli che compongono la passerella pedonale provvisoria che ha tolto dall'isolamento il borgo dopo il crollo della strada causato dalla mareggiata. Il passaggio pedonale allestito da Euroedile per conto di Città Metropolitana di Genova è stato un importante collegamento percorso da 35.000 persone. La stima è di Lorenzo Munarin della Euroedile impiegato nel cantiere questa mattina insieme
ad altri 4 operai. È stata un'esperienza molto gratificante perché di solito le strutture che facciamo non vengono utilizzate dalla gente ma dagli addetti ai lavori. Qui è stato diverso, queste le sue parole. Tolta la passerella, il passaggio pedonale è garantito comunque dalla strada asfaltata lato mare che resterà percorribile nelle modalità in vigore, cioè negli orari in cui il cantiere rimane chiuso. Voltiamo pagina. Oltre che per il reddito di cittadinanza, si aprono domani i termini per presentare la domanda per la pensione di cittadinanza. Si tratta di un'integrazione alla propria pensione a cui possono accedere le persone con più di 67 anni di età e determinati requisiti ISEE. Se per quest'ultimo provvedimento non dovranno seguire azioni concrete da parte dei beneficiari, con l'assegnazione invece del reddito di cittadinanza inizierà un percorso di formazione e di ricerca del lavoro portato avanti con i centri per l'impiego. Facciamo il punto. Partirà anche un processo per cercare di trovare un'occupazione al soggetto che è beneficiario del reddito di cittadinanza. In che modo? Sì, esatto. La persona a cui viene il nucleo familiare, comunque il disoccupato a cui viene concesso il reddito di cittadinanza, poi verrà chiamato dai centri per l'impiego e dovrà col centro per l'impiego firmare un patto che dovrebbe prevedere, usiamo il condizionale perché la cosa non è ancora chiarita del tutto, dovrebbe prevedere un percorso di formazione e 8 ore la settimana per la persona disoccupata nei lavori socialmente utili che dovrebbero essere organizzati dai comuni. Ci saranno anche dei controlli per verificare che le risorse erogate siano effettivamente usate per quello che servono? Beh, su questo punto qua non c'è ancora chiarezza, nel senso che in teoria, perché è intervenuto anche il garante della privacy, facendo notare che non si può sindacare su come le persone spendono i soldi, quindi da questo punto di vista la cosa non è chiarissima. La cosa comunque che è certa è che i soldi devono essere spesi entro la fine del mese. Esiste anche la pensione di cittadinanza. La pensione di cittadinanza può essere richiesta anche tramite i patronati alle persone che vivono in casa sole e che hanno oltre 67 anni di età. Ci sono dei requisiti particolari per ottenerla? Beh, devono essere persone sopra i 67 anni di età, i nuclei familiari non devono essere più di 2 persone e ovviamente anche loro devono presentare l'ISEE che non può essere superiore ai 9.300 euro. In questo caso cambiano i soggetti a cui presentare la domanda? Sì, i soggetti rimangono le poste e anziché i CAF i patronati. Andiamo sul nostro sito teleradiopace.com per una notizia. Fino al 15 marzo è possibile presentare le domande per la partecipazione al bando regionale dedicato agli investimenti in infrastrutture connesse allo sviluppo, all'ammodernamento o all'adattamento dell'agricoltura o della selvicoltura. Questo bando fa parte delle misure previste dal programma di sviluppo rurale 2014-2020 e è rivolto a comuni, associazioni e consorzi che vogliono perseguire l'obiettivo di migliorare l'efficienza economica aziendale attraverso la costruzione o l'adeguamento di infrastrutture per l'irrigazione e per l'accessibilità ai terreni agricoli e forestali a fini produttivi. Le risorse ammontano complessivamente a 2.595.000 euro. Non sono ammissibili le domande che determinano un contributo di importo inferiore ai 5.000 euro. La cronaca adesso, una ruspa ha preso fuoco questa notte intorno alle 3 a Calata Rubatino a Genova. Una densa colonna di fumo nero si è alzata e ha fatto scattare l'allarme. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco di Genova che hanno spento le fiamme utilizzando oltre 250 litri di schiumogeno. La soprastante gru mancina non ha subito danni grazie alla tempestività dell'intervento. E un motorino invece posteggiato poco distante dalla curva di San Lazzaro a Carasco è andato a fuoco questa notte. Le fiamme divampate per cause ancora da accertare. Intorno alle 2 hanno anche danneggiato parzialmente un'auto parcheggiata a fianco dello scooter. Dopo un'ora di lavoro i vigili del fuoco del distaccamento di Chiavari sono riusciti a spegnere l'incendio. È in corso l'inchiesta per risalire alle cause e individuare eventuali responsabili.
Ancora a cronaca, stavano controllando le zone a rischio degrado a Cavi di Lavagna quando i carabinieri della compagnia di Sesti Levante hanno trovato un cittadino straniero di circa 60 anni all'interno dei locali dell'ex hotel Astoria. L'uomo era pregiudicato, aveva in pendenza un ordine di carcerazione emesso dal Tribunale di Livorno. Doveva scontare 7 mesi e 28 giorni di reclusione e 6 mesi di arresto per concorso in furto aggravato e porto abusivo di oggetti atti a offendere. L'uomo è stato accompagnato in carcere a Chiavari. Aveva con sé 15 grammi di eroina, 2 di cocaina, il 33enne di Rapallo fermato per un controllo dai carabinieri. L'uomo aveva precedenti alle spalle. In serata a Rapallo i militari hanno invece fermato un 22enne e un 20enne, anch'essi con precedenti, che sono stati trovati in possesso di 10 grammi di hashish, un bilancino di precisione, materiale per il confezionamento ed altro, oltre a 85 euro in contanti. Il denaro è stato sequestrato insieme allo stupefacente. Tutti i fermati sono stati denunciati per detenzione di sostanze stupefacenti ai fini di spaccio. Voltiamo pagina, prosegue la visita pastorale del Vescovo alla diocesi. Questa sera Monsignor Tanasini presiederà il Consiglio d'ambito di Carasco nella chiesa di San Marziano. Domenica scorsa, invece, il pastore della diocesi ha incontrato i genitori nella Basilica dei Fieschi sul tema della trasmissione della fede. Vediamo. La fede si costruisce nella normalità della vita di famiglia. Durante l'incontro con i genitori nella Basilica dei Fieschi, il vescovo porta 2 esempi concreti: pregare insieme ai figli ed essere testimoni. Racconta l'episodio di un papà che, invece di sgridare il figlio che non voleva andare a messa, si è fermato ad ascoltarlo e a dirgli perché era importante per lui. Numerosi i genitori presenti alla catechesi. Toccante la testimonianza di una mamma che ha spiegato di essere tornata ad amare la Chiesa dopo un periodo di allontanamento e di vivere la vita di comunità non più come un'imposizione, ma come un desiderio del cuore. L'incontro domenicale dei genitori è ormai una consuetudine della parrocchia. Prima di messa si svolge un momento di condivisione con il parroco. Allo stesso modo i figli incontrano i catechisti nella chiesetta di San Salvatore il Vecchio. Nel tempo di Avvento abbiamo vissuto questo catechismo familiare, questa catechesi familiare, tutte le domeniche, le comunità dei figli, dei discepoli e i genitori invece insieme a me e gli altri con i catechisti. È stata una richiesta dei genitori di poter continuare con almeno una domenica al mese riunirsi. Abbiamo sentito che c'è questo bisogno, questa voglia, questa sete di comunità. La visita pastorale si è conclusa con la messa. Nell'omelia, il vescovo, citando il Vangelo di Luca, ha ricordato l'invito di Gesù ad amare di un amore misericordioso, rifiutando la presunzione e l'ipocrisia. Parlando ai ragazzi, Monsignor Tanasini li ha esortati ad essere alberi buoni che producono frutti buoni, per essere sempre orientati al bene. Quindi Gesù ci guarda dentro, ci chiede di guardarci dentro, ci chiede di non apparire ma di essere davvero buoni. E allora anche la nostra bocca dirà quello che è bene. La nostra bocca sarà come la bocca del Padre che dà cose buone ai suoi figli. Genitori si diventa, bellezza e fatica di crescere un figlio è il tema di 2 incontri organizzati dal Comitato Genitori Rapallo in collaborazione con il Comune. Il primo è in programma domani alle 20:30 alle Clarisse, al Teatro delle Clarisse, con il relatore, il pedagogista Daniele Novara, che in particolare affronterà il tema "Ce la faccio, sono capace, tempi e tappe per crescere sereni". Il secondo appuntamento si svolgerà invece il prossimo 29 di marzo, sempre all'Auditorium, alle 20:30. Il relatore in questo caso sarà lo psicologo Ezio Aceti, che parlerà di adolescenti oggi, fragilità e risorse. E oggi, martedì grasso, è l'ultimo giorno di carnevale che precede l'inizio della Quaresima. La parola carnevale, infatti, deriva dal latino carnem levare, ovvero eliminare la carne. Con la Quaresima prende il via un tempo di digiuno ed astinenza in cui in passato veniva eliminata la carne, uno dei cibi ritenuti più ricchi. Domani sarà giornata di astinenza e digiuno. Nelle chiese si rinnoverà il rito dell'imposizione delle ceneri, durante il quale il celebrante sparge un pizzico di cenere benedetta sul capo dei fedeli a ricordare la caducità della vita terrena per spronarli all'impegno penitenziale della Quaresima. Nelle mercoledì delle ceneri il vescovo Alberto Tanasini presiderà il rito nella cattedrale di Nostra Signora dell'Orto domani a partire dalle 18. La celebrazione sarà trasmessa in diretta TV su Telepace 1 al canale 15.
La pagina degli esteri adesso. Nel mondo, oltre una persona su 4 non ha accesso a fonti d'acqua sicure, pulite o potabili, mentre più di 1 su 3 sopravvive senza i servizi igienico-sanitari di base. Questi dati allarmanti, fotografati dal report di Oxfam sulle condizioni di vita di oltre 2 miliardi di persone. I bambini, assieme alle loro madri e sorelle, sono le prime vittime delle malattie che derivano dalla scarsità di acqua pulita, specie se si trovano a vivere in paesi martoriati da conflitti, carestie e siccità sempre più prolungate a causa del cambiamento climatico. Su quanto emerge dal rapporto di Oxfam sentiamo Sabina Siniscalchi, presidente di Oxfam Italia. Emerge da una parte la crescita delle diseguaglianze, questo è un po' il tema principale che Oxfam segnala all'attenzione dell'opinione pubblica e dei decisori politici, e dall'altro che nonostante ci sia una crescita della ricchezza nel mondo e in molti paesi, questa non contribuisce a eliminare la povertà, quindi il numero dei poveri, delle persone affamate rimane elevato, troppo, è lo stesso di 30 anni fa, più di 800 milioni di persone, ma ci sono anche 2 miliardi di persone che non hanno accesso all'acqua potabile o ai servizi igienici di base. Quindi sono dati drammatici, una quota troppo importante della popolazione mondiale è costretta a vivere senza diritti. Noi chiediamo di fare qualcosa. Qual è la situazione attuale in Yemen e in Siria per quanto riguarda la carenza di acqua potabile? È una situazione che colpisce milioni di persone. Abbiamo visto che in Yemen ci sono 2 milioni di persone, soprattutto donne e bambini, che non hanno accesso all'acqua potabile. La situazione tragica di guerra presente in questi paesi da troppi anni, in Siria, in Yemen, e purtroppo non sono gli unici paesi sottoposti a un conflitto civile ma sostenuto da potenze esterne, questa situazione colpisce soprattutto i più deboli, e l'idea che un bambino non abbia l'acqua potabile, l'acqua da bere, o se beve acqua inquinata si ammali è un'idea che non possiamo tollerare. Nel report si parla anche dell'impatto devastante del cambiamento climatico in Africa. Quanto questo influenza la vita dei profughi africani? E ormai i rapporti delle Nazioni Unite confermano che molti dei migranti che arrivano nei nostri porti, che arrivano nei paesi europei, fuggono anche dai cambiamenti climatici. Come Oxfam operiamo in Sudan e nel Corno d'Africa, e in queste 2 aree dell'Africa il fenomeno della mancanza di acqua, della siccità, della desertificazione sta producendo appunto lo spopolamento di interi villaggi, e il cambiamento climatico e il surriscaldamento del pianeta accentua questi fenomeni. L'assessore regionale alla formazione e politiche giovanili Ilaria Cavo sarà giovedì prossimo in visita all'Istituto Nata De Ambrosis di Sestri Levante. L'incontro sarà articolato in 2 momenti. Nella prima parte alcuni studenti illustreranno 2 attività di progetto realizzate in ambito scolastico inserite nei percorsi obbligatori di ASL, progetto europeo Erasmus e Video PMI Day. Nella seconda parte l'assessore sarà introdotta negli spazi laboratoriali significativi per ciascuna delle aree tecnologiche e scientifiche della scuola. Per la politica amministrativa è convocato per domani sera alle 20 il Consiglio Comunale di Santa Margherita Ligure. 5 i punti all'ordine del giorno, tra i quali l'approvazione del documento unico di programmazione, le aliquote IRPEF e il bilancio di previsione 2019-2021. E restiamo a Santa Margherita Ligure perché è andata in scena anche quest'anno la premiazione degli atleti che si sono distinti nelle varie discipline nella passata stagione sportiva. Il Comune lo ha fatto con una carrellata dei protagonisti, ma anche proponendo al pubblico le storie di tanti sportivi locali, oggi non più giovani, e diverse curiosità. La serata è stata l'occasione per consegnare alle società che hanno avuto danni a causa della mareggiata le offerte raccolte in questi mesi. Vediamo. Si è aperta con un'esibizione di cheerleading, la 4ª edizione di Santa Champions, la premiazione degli sportivi sammargheritesi che si distinguono nelle varie discipline. Rapallo Cheers infatti sbarca in questi giorni con i suoi corsi anche a Santa. È uno sport purtroppo ancora un po' sconosciuto, però si divide un po' tra la danza e l'acrobatica. Quindi è una disciplina sportiva a tutti gli effetti. Pian piano le mamme anche iniziano a conoscere questo sport e vedono che è uno sport che ci vuole comunque impegno, non è solo sventolare un po' i pompon, e quindi piano piano è una realtà che sta crescendo
in Liguria ma anche in tutta Italia, fortunatamente. La storia di questa disciplina si è intrecciata nel corso della serata con quelle di tanti atleti, giovani e meno giovani, che sul palco dell'auditorium delle scuole medie hanno raccontato la loro esperienza al numerosissimo pubblico presente. Chiediamo alle associazioni sportive di darci i loro nominativi degli atleti più rappresentativi. Alcune associazioni sportive hanno preferito anche segnalare l'intera classe proprio per dare un po' di incentivo nello sport. Fra le curiosità la storia di Beppe Scott, commerciante ma grande appassionato delle due ruote, tanto da aver percorso in bici, nell'arco della propria esistenza, la stessa distanza che c'è fra la Terra e la Luna. Quanti chilometri sono dalla Terra alla Luna? 384.000 chilometri. E lei in bici li ha percorsi tutti in questi anni? Anzi, diciamo anche di più. Questi qui sono quelli ufficiali che ho segnato, però sicuramente ne ho fatti molti di più. Ecco. O quella di Salvatore Deiana, già sub nell'Arma dei Carabinieri, oggi campione di nuoto in piscina e in acque libere, pluripremiato sia in ambito nazionale che internazionale. Dal pensionamento mia moglie mi ha proibito assolutamente di scendere sott'acqua da solo e a quel punto lì mi sono data al nuoto, anche perché penso di non ricordare un periodo in cui io non ho saputo nuotare, non me lo ricordo. Le storie sono anche quelle degli atleti che hanno iniziato a Santa Margherita per poi proseguire la carriera altrove, come Edoardo Marchetti, nato dal punto di vista sportivo nella Canottieri Argus. E complessivamente quanti titoli italiani hai già vinto? Io personalmente 8. Ho vinto l'8º proprio a gennaio con il campionato di fondo di Pisa in 4 senza con i miei compagni e sì, siamo a 8, un bel traguardo. E alla serata che si è svolta a Santa Margherita Ligure, Santa Champions, sarà dedicata la puntata di questa sera di Si può dare di più, in onda alle 21:10 su Telepace 1 al canale 15. E siamo così allo sport, iniziamo con il calcio. Nel girone A della Serie C oggi la Virtus Entella è stata sconfitta in casa del Cuneo 2-0, le reti di Said a fine del primo tempo e Mausso all'inizio della ripresa. La squadra di Boscaglia non è mai riuscita a contrastare la determinazione degli avversari. Quella di oggi era la ripetizione della gara giocata a fine novembre, il cui risultato era stato annullato per un errore dell'arbitro. Sentiamo l'intervista a fine gara. Mister, una sconfitta inattesa in una partita sporca, difficile, come ci si aspettava di trovare? Sì, dai, una sconfitta che, vista la partita, ci sta, perché in un campo difficile, contro una squadra comunque forte, soprattutto in casa, ha fatto veramente tanto e bene. Hanno perso in tanti qua. Abbiamo avuto un buon approccio anche alla partita, prendendo anche un palo, poi al primo tiro in porta abbiamo subito gol. Da lì diventa difficile giocare contro loro, perché comunque loro non manovrano e non ti fanno manovrare. Purtroppo il campo ora non è una scusa, figuriamoci, però il campo non ti fa giocare fluido e quindi sei costretto a giocare palloni lunghi che erano sempre preda dei loro 3 difensori molto forti ma alti. Diventava dura per noi, abbiamo anche cercato di cambiare modulo, abbiamo costruito qualcosa, però inizio secondo tempo abbiamo preso subito gol, abbiamo fatto un grande errore, una grande ingenuità. Abbiamo preso gol, è diventato ancora più difficile, però ripeto, questa è una sconfitta che ci può stare, questo è un campo difficile, qui nessuno avrà vita facile, non l'hanno avuta finora e non l'avranno chi verrà qui, quindi diventa un campo veramente difficile da conquistare questo. In questi casi è ideale appunto girare pagina subito e guardare a quello che sarà poi l'impegno di sabato prossimo con il Pontedera. Anche perché non abbiamo tempo di pensare, quindi dobbiamo subito pensare al Pontedera. A recuperare qualche giocatore, rientrano dalla squalifica Paolucci e Artizzone, oggi naturalmente eravamo in emergenza, però non mi posso nemmeno lamentare di chi ha giocato e soprattutto, ripeto, un buon approccio. Poi loro al primo tiro in porta hanno fatto un gran gol e da lì diventa difficile. Dobbiamo voltare pagina, dobbiamo pensare subito al Pontedera e a immaginare ancora punti. Il tempo per rimettere in piedi c'era, ci abbiamo provato, abbiamo avuto diverse occasioni, però sappiamo che in questo campionato riprendere le partite non è mai facile, a volte ci siamo riusciti, a volte no, però è una sconfitta che ci serve perché ci riporta coi piedi per terra, sapendo che comunque dobbiamo fare ancora tante partite, recuperare ancora tante partite, quindi siamo umani, quindi anche noi ogni tanto paghiamo sicuramente il fatto di giocare ogni 3 giorni, ma non è di certo un alibi. Ripeto, oggi merito del Cuneo che ha fatto la partita e l'ha vinta 2-0.
E siamo al basket, un turno favorevole alle squadre del Tigullio nel campionato di Serie C Silver. La Tigullio Sport Team si è aggiudicata il derby con il Recco Basket, consolidando la posizione al terzo posto in classifica. Importante vittoria in chiave salvezza per l'Aurora Chiavari che, battendo l'Ospedaletti, si allontana dalle parti basse della classifica. Vediamo. Non ha deluso il pubblico di casa l'Aurora Basket Chiavari che nell'8ª giornata di ritorno del campionato Serie C Silver ha battuto gli avversari del Basket Club Ospedaletti. Una sfida importante in chiave salvezza che consente ai chiavaresi di fare un passo in avanti in classifica, raggiungendo quota 8 punti, agguantando l'ardita Juventus e staccandosi dal fanalino di coda Ospedaletti fermo a quota 4. Il team, guidato dal coach Giuliano Marenco, si è presentato in campo determinato al Paracarrino, aggiudicandosi il match con il risultato tondo di 70-54. Direi che questa sera è stata una buona prestazione, finalmente un po' convinta, che ci ha permesso di portare a casa i 2 punti contro una nostra diretta concorrente. Sono due partite che giochiamo con la convinzione giusta. Io credo che siamo partiti un po' in ritardo, troppo in ritardo, una squadra con troppi giocatori nuovi, troppi giovani. Ora piano piano stiamo cominciando ad ingranare. 2 partite ben fatte, ora molto importante la prossima, andiamo a Rapallo contro il Recco e dobbiamo cercare assolutamente di portare a casa anche quel risultato lì per essere un po' più sicuri in vista della corsa salvezza. Oggi devo dire bravi tutti, i miei ragazzi hanno interpretato la partita nella maniera giusta. Qualche errore di troppo nei secondi 2 quarti, ma insomma ci possiamo accontentare e portare a casa due punti molto importanti. Nello stesso girone la Tigullio Sport Team si è aggiudicata il derby con il Recco Basket per 84-50, un risultato che consente al team sammargheritese di consolidare la posizione nelle parti alte della classifica, a quota 26 punti alle spalle della capolista Spezia Club 32 punti e Cus Genova 30 punti. Scendendo di categoria nel girone unico della Serie D maschile, da segnalare la vittoria della Val Petronio Casarza con il Blue Sea Lavagna per 82-63, sconfitta invece per il Villaggio Sport battuto tra le mura domestiche dal My Basket Genova per 70-63. Un'informazione di servizio: il Comune informa che questa sera, martedì, a Chiavari è sospeso lo spazzamento meccanico delle strade. Il servizio riprenderà regolarmente nella giornata di domani. Nella nostra scheda gli appuntamenti in agenda per la giornata di domani. Appuntamenti in agenda per mercoledì 6 marzo. È stata prorogata sino al 17 marzo la mostra Chiavari, dischi, donne e dati archeologici, una proposta di lettura dei dischi metallici provenienti dalla necropoli protostorica cittadina. L'esposizione è allestita al Museo Archeologico di via Costaguta dalle 9 alle 14. Come ogni mercoledì è aperto alle visite il Museo Diocesano di Arte Sacra. Le opere esposte saranno visitabili dalle 10 alle 12 al primo piano della Curia Vescovile in piazza Nostra Signora dell'Orto 7 a Chiavari. Il calciatore della Nazionale Paralimpica, Sebastiano Gravina, incontrerà gli studenti della scuola di Borzonasca. L'appuntamento è alle 10 nel plesso scolastico. Nuova lezione dell'Accademia Culturale di Rapallo. Nei locali di Villa Coirolo alle 16 Salvatore Alongi affronterà il tema Le urgenze in oculistica. Per i corsi di cultura di Chiavari, alle 16 in via delle Vecchie Mura, Giorgio Bo terrà una lezione di storia antica dal titolo La magia nel mondo, periodo medievale e moderno. Alle 17:30 nell'aula meridiana dell'Università di Genova in via Balbi 5 sarà presentato il libro di Don Luigi Ciotti, Lettera ad un razzista del terzo millennio. Infine è aperta al Museo del Teatro della Commenda di Prea, Genova, Corpi, mostra personale di Mario Rocca, curata da Luciano Caprile e Claudio Castellini. 30 pitture dell'artista chiavarese sul tema della figura umana. Resterà allestita fino al 30 marzo. Gli orari di visita vanno dalle 10 alle 17, dal martedì al venerdì, sabato, domenica e festivi dalle 10 alle 19. Con l'agenda di Telepace si chiude questa edizione di Tigullio Oggi. L'informazione torna domani mattina alle 7:30 con la nostra rassegna stampa. L'informazione continua sul sito internet teleradiopace.com e sul canale 187 Telepace News. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di serata.